Se riesci a mantenere il controllo quando tutti intorno a te perdono il loro e te ne attribuiscono la colpa. Se puoi confidare in te stesso quando tutti dubitano di te, pur tenendo conto del loro dubitare. Se sai aspettare senza stancarti di farlo, o essere circondato da bugie senza darvi credito, o essere odiato senza dar spazio all'odio, e ciò senza sembrare troppo buono o troppo saggio. Se puoi sognare, senza rendere i sogni i tuoi padroni. Se sai pensare, senza rendere i pensieri il tuo obiettivo. Se puoi incontrare il trionfo e la sconfitta e trattare questi due impostori alla stessa stregua. Se puoi tollerare di udire la verità da te pronunciata stravolta da disonesti che intessano trappole per gli ingenui, o vedere le cose per le quali hai dato la vita distrutte e fermarti e costruirle di nuovo. Se sai raccogliere tutte le tue vittorie e rischiarle con un lancio a testa o croce e perdere e ricominciare ancora dall'inizio e mai sussurrare una parola della tua perdita. Se puoi sforzare il tuo cuore, nervi e muscoli per servire il tuo scopo ben al di là delle loro possibilità e così andare avanti quando più nulla in te tranne la volontà dice loro tieni duro. Se puoi parlare con le folle e mantenere il tuo valore o camminare con i re senza perdere di semplicità. Se né nemici, neppure gli amici più cari possono ferirti. Se tutti possono contare su di te, ma nessuno eccessivamente. Se puoi riempire un minuto con un viaggio lungo 60 secondi, tua è la terra. Tua è la terra. E quanto vi è in essa. E cosa ancor più importante. Sarai un uomo. Figlio mio. Se puoi sognare, se sai pensare, se puoi confidare in te stesso, se sai aspettare, se puoi sognare. Sarai un uomo, figlio mio.